Radio 1 presenta Canta Napoli, vetrina dell'archivio storico della canzone napoletana. Buonanotte agli amici ascoltatori di Radio 1, bentornati a Canta Napoli. Questa notte si presenta abbastanza nuova, nel senso che dopo tantissimi anni di puntate più o meno variegate e con numerosi ospiti in studio, questa notte la puntata addirittura si presenta come doppia, ovvero sia avremo due gruppi di ospiti e quindi il maître o chef dell'intera operazione è Federico Calebra, a cui passo la parola perché è lui che farà le presentazioni delle due iniziative diverse che sono partite in questi giorni. E allora Canta Napoli ha un compito, Pachito, che ci siamo dati fin dagli inizi, riportare a galla le antiche gemme, far ascoltare la canzone napoletana ormai negletta e dimenticata. Qui all'archivio storico della canzone napoletana, qui al Centro Rai di Napoli, raccogliamo, conserviamo, ripuliamo, digitalizziamo tutto quanto fa canzone napoletana. Nel nostro slogan diciamo sempre tutto Caruso e tutti 99 Posse, tutta Gilda Mignonet e tutti gli Alma Megretta. Ora che gli Alma Megretta e anche Maria Nazionale sono arrivati a Sanremo, dovremmo cambiare, nel senso che loro sono diventati mainstream, e allora vi diciamo tutto Caruso e tutti Paranza Vibes, che pure abbiamo già trasmesso, ma persino tutto Tommaso I, che ci vuole anche poco, perché fino adesso ha fatto un singolo. Come avrete capito, c'è la nuova canzone napoletana al centro del programma di stanotte. Come vi ho detto, avremo ritmi in levare con i Paranza Vibes. Al loro secondo album si intitola Controfase, vengono da Ponte Cagnano e ci parleranno di un movimento che poi è abbastanza consistente, quello del reggae napoletano, che naturalmente, inevitabilmente è fratello di quello del rap campano, che è anche bello più cicciotto, più tosto e più consistente. Ospiti qui in studio per parlare di Controfase sono Piervito De Rosa alias Grisù. Matteo Citro, president. Teniamo pure presidente stanotte, sì, purtroppo quindi sì. siamo a posto. E poi emozionatissimo, spaventatissimo, Tommaso I. Detto Tommaso I, che non è ancora presidente di niente e che si è portato la chitarra. Dopo gli chiederemo una cosa. Tommaso ha appena pubblicato un singolo digitale, si chiama Gioia, c'è anche un video, lo trovate su YouTube, tutt'altro suono, cantautorale, intarsi africani in questo singolo. Poi parliamo di lui e con lui. C'è anche una nuova canzone d'autore a Napoli e in Campania, inevitabilmente Pino Daniele è lo spartiacque, fa il prima e dopo, ma ci sono già dei nuovi punti di riferimento. La canzone di Tommaso è fortemente acustica e in qualche modo ci fa pensare al lavoro che sta facendo Gio Barbieri in una canzone d'autore che riparta dal pochissimo, dal silenzio, dalla leggerezza, che non vuol dire una cattiva parola, perché leggero è sinonimo di epidermico e chi ha paura del piacere della pelle peste lo colga. Questi però intanto sono i Paranza Vibes, abbiamo parlato abbastanza. Il primo brano che scegliamo da questo album, che si chiama Controfase, è Niente è cambiato, poi parleranno loro. Per tutta la gente che continua a lottare tutti i giorni, suda e spera e non molla mai. Chi arriva, chi parte, chi non è mai tornato, e chi è che sta terra nera mo si è scordata. Chi parla un dialetta tutta mischiata, non sento bisogno e varesti in frata. Chi lascia questo posto e pensa a fare carriera, non vera che sta regione sulla terra nera. In Campania sta viva minuta per minuta, in tanta che sta mamma tutte figlie chiede aiuto. Oh, mamma Campania,
Ustate c'era ragione, ma c'è una prima fa. Mentre stare giù a Fornintano, mare Roberta. Senta voce che stu figlia che te può salvare. Ma quando collera sta mamma si piglia, perché sti figlia che si fuma una bottiglia. Sa fanno a Lucca e poi fa cose pazze, ma non vuole essere pulla, cenelle e pizza. Sola, si rimasta sola, è rimasta solamente sola. Sola, si rimasta sola, è rimasta solamente sola. Right? No che non c'è servo presidente della regione, no che non c'è servo consigliere regionale. Cagna con cosa si cagna le persone, cagna con cosa si cagna le persone. Terra nera, tu porto lutte una popolazione intera, niente è cagnata, stiamo ancora a tempo per trovare una strada. Terra nera, tu porto lutte una popolazione intera, niente è cagnata, stiamo ancora a tempo per trovare una strada. Moto sempre triste abbandonato, si figlia nei due e non la sa. Moto sempre triste abbandonato, si figlia nei due e non la sa. Nessuno di loro sapeva confessato, nessuno di loro sapeva confessato. Moto sempre triste abbandonato, si figlia nei due e non la sa. Ma tutti hanno la forza che fa crescere sti creatura, pure se non dall'occhio allora tremano paura. Guardando da faccia non prospetta una futura, guardando da faccia non prospetta una futura. Tu morto e urna, tu morto e urna, una papà che è nata per fare di camorra. Tu morto e urna, tu morto e urna, una papà che è nata per fare di camorra. In tanta gente dice come state, in tanta gente dice come state. Popolazione intera, niente è cagnata, stiamo ancora a tempo per trovare una strada. Terra nera, su porto lutte una popolazione intera, niente è cagnata, stiamo ancora a tempo per trovare una strada. Stiamo ancora a tempo per trovare una strada, stiamo ancora a tempo per trovare una strada. Moto si triste abbandonato, si figlia nei due e non la sa. Moto si triste abbandonato, si figlia nei due e non la sa. Terra nera, su porto lutte una popolazione intera, niente è cagnata, stiamo ancora a tempo per trovare una strada. Terra nera. Allora, delegato a raccontarci la storia tra il primo CD e il secondo, è il del presidente oppure... No, entrambi. Allora, Quindi, vabbè... comincia Citro. Ok, sì, grazie. Intanto buonanotte a tutti. Il pezzo che abbiamo ascoltato adesso è Niente è cagnata, sarebbe la risposta a In Campania del disco precedente, perché il disco precedente c'era un brano in Campania che è stato colonna sonora del film Beautiful Country di Andrea D'Ambrosio, che parlava dell'emergenza rifiuti ed ha riscontrato un ottimo successo, facendo anche un giro europeo e in America anche è stato proiettato il film. Il pezzo parlava diciamo del problema eterno dell'emergenza rifiuti che centrasse l'ecomafia e quant'altro. Invece noi con questo pezzo qua, Niente è cagnata, vogliamo che la mamma Campania risveglia i propri figli a non abbandonare i posti oppure non tralasciare tutto quello che magari la malavita consuma sui nostri territori. Campania in Felix, no? Le integrazioni dall'altra campana? Niente, ha detto già tutto Matteo, però noi con questo pezzo vogliamo risvegliare la voglia di non andare via, di restare qua, perché già una decina di amici nostri sono andati tutti via, quindi si parla sempre di questo, la fuga di cervelli, la fuga di questi giovani, quindi noi diciamo ragazzi restate qua, perché se andiamo via diamo la possibilità a chi resta qua di mangiarci il territorio. Quindi Niente è cagnata è anche ironico, per dire noi si parla sempre di cambiamento e poi non cambia niente. Infatti diciamo da Ponte Cagnà non cagna niente. Quindi... Ponte Cagnano, Salerno, Napoli Campania. Sono le roccaforti, Torre del Greco, le roccaforti del reggae campano. Quali sono invece le vostre personali fonti di ispirazioni? Perché siete arrivate al battito in Levare?
Allora, senti, Quali Federico, sono i dischi che vi hanno folgorato? allora, io sono un amante del reggae classico, io ascolto Dennis Brown, infatti a microfoni spenti mentre stavamo parlando di Niente Cagnati inizia proprio con un piccolo campione e poi noi l'abbiamo modificato a stile nostro, però mi piace molto Ika Mouse, mi piace molto Dennis Brown, mi piace molto anche i primi DJ anni 80, quindi tutto ciò che è vecchio. Sinceramente non seguo molto tutte le cose nuove che La new school. Sì. Presidente? Invece io, personalmente parlando, cioè da piccolo proprio, ho scoperto il battere e levare, grazie al grande Marley che poi... Come tutti quanti Sì, noi, sì, però mi ricordo da piccolo, che ero piccolo, mio zio aveva un bar al centro di Salerno e io andavo a trovare, tipo 6-7 anni. La prima cosa che facevo, prendevo la moneta, andavo in jukebox e mettevo Cool to Be Loved di Bob Marley, ma mi veniva automatico, veramente, Federico, senza... proprio andavo lì apposta per sentirmi il brano e da allora ho capito. Ma poi... ci sono quelli che vanno in chiesa e accendono la candelina, tu invece... Cioè, andavo a mettere Cool to Be Loved, non sapevo manco chi il tuo fosse altarino Bob era Marley. quello. Io sinceramente non sapevo manco chi fosse Bob Marley in quell'età, poi dopo... Un'altra canzone, sento già dal titolo, è molto politicizzata, proprio politica senza zata, Taralluccio e Vin. Sì. Che tema? È vino. In questo periodo così Sì, in periodo elettorale, come l'hanno presa gli ascoltatori, gli spettatori? Molto bene, molto simpatica, perché poi è un detto, noi ci rifacciamo un detto campano che tutto come a primo, il caffè finisce sempre a Taralluccio e Vino, cioè il senso del pezzo è proprio questo che... Ma non c'avete paura del qualunquismo? Perché dice che si è fatto della condanna incondizionata, generalizzata. Perché il testo, se poi uno ascolta bene, parla di... non è qualunquismo, però affrontiamo anche temi molto importanti che affrontano i grandi economisti, solo che usano delle parole che non arrivano alla gente. Invece noi cerchiamo di prendere delle parole che sono di tutti e di parlare. Per esempio noi parliamo del problema economico che viviamo noi, perché comunque io e Matteo abbiamo un'esperienza da operai, noi lavoravamo in fabbrica, abbiamo vissuto la mobilità, abbiamo vissuto in prima persona il licenziamento in tronco, quindi chi meglio di noi può esprimere, diciamo, anche la rabbia di chi stava sul posto di lavoro. Quindi noi non facciamo altro che ascoltare le persone con cui che incontriamo, con cui viviamo, che abbiamo anche lavorato, e mettiamo in rima anche i loro dissapori, le loro amarezze, ma anche la loro gioia, perché noi da buon campani affrontiamo questo problema con il sorriso in modo ironico. Allora, vogliamo ascoltarlo? Nel frattempo vi segnaliamo che questo è il disco in cui i Paranza Vibes si aprono all'uso dell'italiano. Questo è un brano misto in italiano e in dialetto, e c'è quell'ironia di cui parlava Grisù in versi come I love Sud, so solo che non voglio prenderlo nel CUD, se cade il PIL, a gente preoccupata, fui Per mani di capire. Sì, maestro. Sì, maestro. Caro ingegnere consigliere comunale, lei lo sa che mi consiglia proprio male. Anch'io come lei abito in questo comune, ma con lei non ho niente in comune. I love you Sud, so solo che io non voglio prenderlo nel CUT. Se cade il PIL, a gente preoccupata fui ben male in dei capil. Vadi qua, vadi là e non sa che da fa. Io mi domando e dico ma che mondo è questo qua? Andiamo su, andiamo giù, non capiamo niente più, ma poi restiamo fermi davanti alle TV, aspettando che qualcuno ci risolva il problema, che tutto quanto poi torni come prima. Ma si sa che poi non può accadere, non sappiamo cosa fare, ma c'è poco da capire, tanto si sa come va a finire. Tutto come prima, che finisce sempre a dare a luce fina. Tutto come prima, che finisce sempre a dare a luce fina. Tutto come prima, che finisce sempre a dare a luce fina. Tutto come prima, che finisce sempre a dare a luce fina. Io, i tuoi errori pago io.
sempre pago io. Il sistema del complotto non regge, troppe pecore che seguono il gregge. Per me chi lotta per la gente resta un grande, chi la specula è solo un grande. Basta con la politica del tutto a posto, e chi raccomandi tu gli tagli il costo e raggiunge il suo obiettivo più velocemente, anche senza laurea, se poco intelligente. Tutto vece prima, che finisce sempre la luce fina. Tutto vece prima, che finisce sempre la luce fina. Tutto vece prima, che finisce sempre la luce fina. Tutto vece prima, che finisce sempre la luce fina. Fatta la legge, tratto l'inganno, e non ci fanno solo un grande danno. Proprio colpa di pochi corrotti che mangiano tutti i frutti, noi paghiamo tutti. Fatta la legge, tratto l'inganno, e non ci fate solo un grande danno. La giustizia non è uguale più per tutti, si divide in alti passi, belli e brutti. Specula e spende, trae profitto dal lavoro dipendente. Spende e specula, ma come specula? E a noi non lascia che una briciola. Specula e spende, noi siamo costretti a tirar giù le tende. Spende, specula, ma come specula? Ci succhiate il sangue come il conte Dracula. Io bevo il pamadava. Tutto come prima, che finisce sempre la luce fina. Tutto come prima, che finisce sempre la luce fina. Tutto vece prima, che finisce sempre la luce fina. Tutto vece prima, che finisce sempre la luce